Vai qui, vai qui, vai qui Vai qui, vai qui No, vai qui Non ce l'ho fatto, non lo scusate Non viene più Vai! No, no Vai un po' più avanti a te Vai mettere un po' più avanti Non viene più avanti Vanno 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 Vai! Vanno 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 Occhio è qui, scalone. Ah, fatto è qui.